qui sul tavolo. Tu però i conti mi devi dare quando io mi sveglio, non quando vado a dormire. Sì. Namo. Che bello respirare. Che? Che? Difenderti. Che? No, no, questo è il calendario. Beh, paga pure questo, che mi importa. Non c'è altro, vero? Sì, ci sarebbe di là Ronne Piperno l'ebanista. Ha finito il suo lavoro e sarebbe giusto pagarlo. Che ci sei. Sarebbe giusto, dici? Credo di sì, signor Marchese. E allora facciamo giustizia. Sì. Fallo venire. Sei fragile ed a Ronne Piperno. Mo' vago. Tieni. A Ronne Piperno. Vieni, vieni, vieni avanti. Riferisco, eccellenza. Aronne, tu lavori bene. Grazie. Bella boisserie, bella armadio, belle cassapanche, bello, bello, bello tutto. Bravo, grazie. Adesso non ne puoi andare. Non ho capito, eccellenza. Ah, ne hai capito? No. Ho detto adesso te ne puoi andare. Me ne devo andare, ma io ci avrei... Che ci avresti? Il conticino. Ah, c'hai il conticino? E dammelo sto conticino. Ecco. Non temere, cara, avrò cura di te. Ecco il conticino. Ecco fatto. E perché l'ha strappato? Beh, che ci faccio? Ma come che ci faccio? E i soldi miei? E non ti do. Come non mi dà? E come? Vuoi sapere la procedura? Sì. Io i soldi non li caccio e tu ne becchi. Ah, ho capito. Mi vuoi fare uno scherzo. Ecco, bravo. Chiamo lo scherzo. Lei è famoso per gli scherzi, ne raccontano tanti. E allora racconta pure questo, ti prego. Ho capito, forse eccellenza vuole un po' di sconto. No. Il marchese del Grillo non chiede mai sconti. Paga o non paga, io non te pago. Butto fuori. Ma che cosa che non va, eccellenza? Ma tutta, Ronne mio. Tanto comincia a dire che nell'armadio che tu hai costruito io ci ho sbattuto un ginocchio che mi sono fatto pure male. Non è una buona ragione questa? Sì, eccellenza. E in più, tu sei giudeo. E i tuoi antenati falegnami hanno fabbricato la croce dove hanno inchiodato nostro Signore Gesù Cristo. Posso essere ancora un po' incazzato per questo fatto? Ma certo, eccellenza. Osetti, comunque, se credi di avere ragione, fammi causa. Ma io ho ragione. E vabbè, sei giudice, da danno io te pago. Adesso fammi andare a dormire che io sono solo. Ripeti, eccellenza. No, no. Vengo domani. No. Io ho famiglia. E io pure. Ma che devo fare? Se ne devi andare. Sessant'anni che te moro dietro, non è inserito. Con cui è? Stai disaguardo. Ma io distruggo, sai? Io distruggo a tutti. Fate sì, andiamo a baci, fate carezze. Maccheroni, maccheroni, questa roba da carettieri. Io non mangio maccheroni, io sono americano. Vino rosso, io non bevo vino rosso. Lo sapete che basta vicini e freddo, non si sente. Mamma vanta, questa è roba da americani. Yogurt, ostata. Ah, ecco perché gli americani vincono gli apaci. Combattono gli indiani, gli americani non bevono il vino, bevono latte, a volte non si ubriacano. Che avete visto mai un americano ubriaco qui? Io non ho visto mai un americano ubriaco. Gli americani sono forti, La mostarda. What does the man of la mostarda? Poderatte. Questa roba è magna da americani, vedi? Roba sana, sostanziosa. Macaroni. Mazzi, zuzzeria. Gli americani, oh. Macaroni. M'hai provocato e io ti distruggo adesso, macchiare. Io me ne mangio. Questo lo chiamo il gatto. Questo è il storcio. Questo è ammazzare le cimice. E che bel latte. Sono le cavio. Verme. Io me ne mangio. Thank you.
salutare sinteticamente con un quattro versi, perché Alberto mi perdonerà, forse non saranno nobilissimi, ma fanno parte di un sonetto, e il sonetto, come molti sanno, è stato sempre nella nostra città un modo di comunicare, un modo di annunciare nascite, morti, prese in giro, riappacificazioni. È una sintesi fatta di pochi versi, perché tanti discorsi io non li so proprio fare. Io so sicuro che non sei arrivato ancora da San Pietro in ginocchione. A mezza strada ti sarai fermato a guardare sta fiumana di persone. Ti rendi conto sì che hai combinato? Questo è amore, sincero, è commozione, rimprovero perché te ne sei annato, rispetto vero, tutto per Albertone. Starai dicendo, ma che state a fare? Vi vedo tutti tristi, nel dolore. E c'hai ragione. La città brilluccica di lacrime e ricordi, che tu non sei soltanto un grande attore, tu sei tanto di più, sei Alberto Sordi. Già che ci sono, mi levo st'altro peso, con te che fai il capoccia e stai più su, ti sei allargato troppo. Senti Acoso, mica t'offendi se ti do del tu. Te ci hanno mai mandato a quel paese, sapessi quanta gente che ci sta. A te ti danno una medaglia d'oro, e noi te ci mandiamo tutti in coro. E va, e va.